l'eroe del Mar dei Caraibi. Ma chi? Proprio lui, l'originale Jack Sparrow ed Elizabeth con i loro pappagalli brasiliani. Signori, Jack Sparrow! Ed Elizabeth! Ed ecco che arriva il nostro galeone! E dalla stiva escono i pappagalli e Ara, la specie capriottata della famiglia dei pappagalli. Abbordaggio la nave con il conseguente alba bandiera. Ed eccola che si sta la bandiera con il teschio. Bravo! E andiamo in piega per acquisti, approvvigionamento di viveri. Bravissimo! Gatto con il sbaglio si vuole! Wow, bravissimo! Allora parte, quindi con il cerchietto, 4 centri, una nocciolina. Vai, primo, secondo, dai che ce la facciamo. Ancora uno ce n'è. Bravissimo! Il monopattino! Osconietto! Ok, Elisabetta, devo dare una ricompensa che si può pagare? Prego. Ed è la gente darà i dobloni al pappagallo, vediamo che usa metà. Ehi, direte al sicuro dal salvadanaio, ragazzi! Si pensa alla vecchiaia! Ecco quell'altro agli estremi! Bravissimo! Brava Elisabetta, mi dai i soldi? I soldi Elisabetta! Ma come sono i miei? Guarda che ladro, è mazzo del ladro! Speriamo i dobloni! E che fa? Ma se ne scappa la bicicletta? Come no? Cosa fa con quella bicicletta? Pappagallo! Dai! Pappagallo in bicicletta! Ah c'è che è il pappagallo in bicicletta! No! Ragazzi, il pappagallo ciclista! Questo è assurdo! Bravissimo! Dai ragazzi!
i canestri, allora prepariamoci ad assistere a una partita maschia, perché chiaramente il campo è piccolo, saranno i giocatori più rappresentativi a contenderci la posta, 1 contro 1. Nel campo giallo attaccherà la squadra Partenope, il Napoli, nel campo verde attaccheranno gli ospiti, il Bari. Il Napoli parte subito all'attacco, ma canestro 1-0. Ancora il Napoli che parte all'attacco, 2-0. Il Bari non riesce a concludere niente, ma è vicino ad andare a canestro anche il Bari. Siamo 1, ma il Bari, il Napoli è andato a 3-2 per il Bari. L'ultimo 4-2, perfetto. E ora vogliamo lo scudetto. Vai, tornate a Bari, mettili nel sacco, 4 pappardelle. Non piangere. Che vuole fare per dire? Il blocco mi sopra. È chiaro ragazzi, siamo in Brasile, qui il sole spacca le pietre come si dice dalle mie parti ed è un peccato non approfittarne, ci pensa la pappagallina, la più giovane del gruppo. Eccola lì, spaparanzata sulla sdraio ad abbronzarsi, ma è nuda, è senza costume, Elizabeth, dove siamo? Spiaggia nudisti, tutto regolare già. Brava la signorina! Elisabeth, quel ragazzo mi ha chiesto la mappa, l'indirizzo di questa spiaggia nudisti, dov'è? Allora lui. E c'è qua Cicano con quella roba tosta, si è scolato le ultime gocce di rum per consentire alla nostra ballerina di esibirsi. Coinvolgente. Ehi, è arrivato Erbi, il maggiorino tutto matto. E allora prepariamoci per una gita fuori porta di Cabriolet. Si è fermata stamattina, non c'è posto, ragazzi, abbiamo un vostro motore! Dai, non è possibile! E allora si riparte la grande! Veramente eccezionali! Bravo! Il pilota! Ma attenzione signori, perché Elisabeth ci riserva una sorpresa veramente eccezionale. Con la fantasia trasportiamoci nella foresta amazzonica, prepariamoci a una emozione unica. Bravi, bravi, bravi.